Canto notturno di un pastore errante dell'Asia. Che fai tu, luna in cielo? Dimmi, che fai, silenziosa luna? Sorgi la sera e vai, contemplando i deserti, indi ti posi. Ancor non sei tu paga di riandare i sempiterni cavi, ancor non prendi a schivo, ancor sei vaga di mirar queste valli. Somiglia alla tua vita la vita del pastore. Sorge in sul primo albore, muove la greggia oltre per campo e vede greggi, fontane ed erbe. Poi stanco si riposa in sulla sera, altro mai non ispera. Dimmi, o luna, a che vale al pastor la sua vita? La vostra vita a voi? Dimmi, ove tende questo vagar mio breve? Il tuo corso immortale? Vecchierel bianco, infermo, mezzo vestito e scalzo, con gravissimo fascio sulle spalle, per montagne e per valle, per sassi acuti ed alta rena e fratte, al vento, alla tempesta, e quando avvampa l'ora e quando poi gela, corre via, corre, anela, varca torrenti e stagni, cade, risorge, e più s'affretta, senza posa o ristoro, lacero, sanguinoso, infin ch'arriva colà dove la via e dove il tanto affaticar fu volto. Abisso orrido immenso, ovei precipitando il tutto oblia. Vergine luna, tale è la vita mortale. Nasce l'uomo a fatica ed è il rischio di morte il nascimento. Prova pena e tormento per prima cosa e in sul principio stesso la madre e il genitore il prende a consolar dell'esser nato. Poi che crescendo viene, l'uno e l'altro il sostiene, e via pur sempre, con atti e con parole, studiasi fargli core e consolarlo dell'umano stato. Altro ufficio più grato non si fa da parenti alla lor prole. Ma perché dare al sole, perché reggere in vita, chi poi di quella consolar convenga? Se la vita è sventura, perché da noi si dura? Intatta luna, tale è lo stato mortale. Ma tu mortal non sei, e forse del mio dir poco ti cale. Pur tu, solinga, eterna peregrina, che sì pensosa sei, tu forse intendi questo viver terreno. Il patir nostro, il sospirar che sia questo morir, questo supremo scolorar del sembiante, e perir dalla terra e venir meno ad ogni usata amante compagnia. E tu certo comprendi il perché delle cose e vedi il frutto del mattin, della sera, del tacito, infinito andar del tempo. Tu sai, tu certo, a qual suo dolce amore rida la primavera, a chi giovi l'ardore e che procacci l'inverno coi suoi ghiacci. Mille cose sai tu, mille discopri, che son celate al semplice pastore. Spesso quando io ti miro, star così muta in sul deserto piano, che in suo giro lontano al circonfina. Ovver con la mia greggia seguirmi viaggiando a mano, e quando miro in cielo arder le stelle, dico fra me pensando, a che tante facelle? Che fa l'aria infinita e quel profondo infinito sereno? Che vuol dire questa solitudine immensa? Ed io che sono? Così meco ragiono. E della stanza smisurata e superba,
e dell'innumerabile famiglia, poi di tanto adoprar di tanti modi, d'ogni celeste, ogni terrena cosa, girando senza posa, per tornar sempre là donde son mosse. Uso alcuno, alcun frutto indovinar non so. Ma tu, per certo, giovinetta immortal, conosci il tutto. Questo io conosco e sento, che degli eterni giri, che dell'esser mio frale, qualche bene o contento avrà forse altri. A me la vita è male. O greggia mia che posi, o te beata, che la miseria tua credo non sai, quanta invidia ti porto. Non sol perché d'affanno quasi libera vai, ogni stento, ogni danno, ogni estremo timor subito scordi, ma più perché giammai tedio non provi. Quando tu siedi all'ombra sopra l'erbe, tu sei queta e contenta, e gran parte dell'anno senza noia consumi in quello stato. Ed io pur seggo sopra l'erbe all'ombra, e un fastidio mi ingombra la mente, ed uno spron quasi mi punge, sì che sedendo più che mai son lunge da trovar pace o loco. Eppur nulla non bramo, e non ho fino a qui cagion di piando, quel che tu goda o quanto, non so già dire, ma fortunata sei. Ed io godo ancor poco, o greggia mia, né di ciò sol mi lagno. Se tu parlar sapessi, io chiederei, dimmi, perché giacendo a bell'agio odioso s'appaga ogni animale? Me, se io giaccio in riposo, il tedio assale. Forse sapessi io l'ale da volar sulle nubi e noverar le stelle ad una, o come il tuono errar di gioco in gioco, più felice sarei, dolce mia greggia, più felice sarei, candida luna, o forse erra dal vero, mirando ad altrui sorte il mio pensiero. Forse in qual forma, in quale stato che sia, dentro covile o cuna, è funesto a chi nasce il di Natale.